Tutti, sono benvenuti nel nostro giardino, dovete soltanto direi, è stato il padre a piedi, tre giorni, tre giorni, tre giorni si resistano, perché il paolo che ne aiuterò il progetto, sono quando tutti hanno bisogno di essere salvati, grande il tuo beccato, alle loro anni possono essere salvati, e non solo tanto, come pensare, sei pronto, dice sei il tuo azzo? Grazie a tutti. Vai a dare un'occhiata, per favore. Prova a far scattare l'allarme! Eccolo! Io vado! E' stato morto, indietro! Venite a parte i peccatori, stanno arrivando ai rinforzi! Eccolo! Eccolo! Cosa! Cosa! No, no, no. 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 No, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Che cazzo? Levensgate sta trasformando questo posto in una zona di guerra Non riesco a smettere di tremare Mi sono accidentalmente chiusa nel cesso La chiave è da qualche parte vicino al bancone Forse sul bancone? Sul muro che è col bancone? Sono sicura che siamo vicino al bancone Abbiamo liberato una cucina o una staccia per rocche? Di cosa stai? Spero che tu abbia un piano contro il supporto aereo della senda Dove sto? Come va la vita? Lo vedo! Bomba in arrivo! Uffa, l'ho mancato con la bomba Ti penso io Copritevi le orecchie! Cazzo, il detenizia me parato a mirare! Vice, sei nei paraggi del distributore di Golden Valley? Il mio fuoristrada è lì? Gli edeniti non possono averlo portato tanto lontano Pensavo di aver mirato bene Questo diventerà un racconto di guerra Non posso credere che tu abbia incontrato i due Mi è stato detto che la setta ha bruciato completamente la fattoria Sunrise I proprietari se lo meritano Sono dei collaboratori Ma ora tutto quel cibo andrà agli adepti Vedo le Ok Aiutami, presto, prima che se ne accorgi Oh mio Dio, grazie L'unico modo per liberarci da questa violenza è ricorrere ad altrettanta violenza È triste, ma è quello che dobbiamo fare Grazie Grazie Ehi, hai recuperato il mio fuoristrada? Torni qui all'ufficina, andiamo insieme a seguirli Grazie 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 a tutti. E' prontissimo. Avresti dovuto vedere come mi guardava la gente. Come se... Guardate! Ecco! Mi ho messo dei mesi. Ero prontissimo. Avresti dovuto vedere come mi guardava la gente. Come se fossi un pazzo curioso. E invece guarda che aveva ragione. Berl Briggs, cazzo. Ovviamente è arrivata la setta e mi ha tolto la segna da sotto il culo. Ho perso... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Gesù Cristo che... Grazie a tutti. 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 Andate! Asso! Restosattesimo! Sorpresa, Skip! Merle sempre preparato! Ce l'avete tutti nel culo! Dobbiamo distruggere i serbatoi di Gaukyo! Passa sotto i serbatoi! Schiaccia quei bastardi! Da quella parte! Contro i serbatoi di Gaukyo! Non riesce a prendere la mira, ok? Sì, stiafoli! Non riesce a prendere la mira, ok? L'imminente Bitterroot Flower Festival Dio Santissimo Porca coia Ancora di serba Che cazzo si prende? Non eravamo amici? Le vostre ladrate dai geniti Ve le potete scordare qui Non resta altro che fumo e fuori di proiettili Dolce dolce vendetta Hai un talento naturale Il Death Wish è tuo Un coyote come te Può usarlo per fare molti più danni di me A quella stupida setta Salutami Dax la prossima volta che lo vedi, ok? Grazie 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 a tutti.